Musica Hai maschi innamorati come te Hai maschi innamorati come me Quali emozioni, quante bugie Queste volte voglio farti le pazze Hai maschi innamorati come te Hai maschi allucinati Allora volevo dire che tu che fizesse uno di quei gesti quando mi fai il gol? Così? Tutti un gesto così per favore Unico Unico Anche Leo come fai il gol papà? Unico Unico Grazie a tutti